Allora, partiamo davanti al pappetino, il mento verso il petto, le spalle giù, mento verso il petto, cerchiamo di allungare già la cervicale, i piedi ben radicati, la lingua sul palato, e gluttiamo un paio di volte. Teniamo gli occhi chiusi, mandiamo le spalle bene giù verso il basso, le spingiamo, cerchiamo di allungare bene tutte le spalle, il trapezio, sentire già da questa postura il lavoro sulla cervicale, sulle spalle, immaginiamo che qualcuno ci tira le braccia verso il basso. Inspirando recuperiamo il mento parallelo al terreno, apriamo gli occhi, espiro, mani davanti al petto nel segno della preghiera, pollici attaccati al torace, inspiro, sollevo il ginocchio destro, espiro, mando indietro la gamba destra, piego il ginocchio sinistro, inspiro, allungo la gola sulle braccia, espiro, scendo con le mani a terra, inspiro, piede sinistro dietro, espiro, spiro, scusate cane a testa in giù, inspiro sulla gamba destra, espiro, piede destro tra le mani, inspiro, piede sinistro, espiro ed inspirando sotto la colonna e su di nuovo il mento al petto e le spalle giù verso il basso. Inspiro, recupero il mento parallelo, espiro, mani davanti al petto, inspiro, sul ginocchio sinistro, espiro, gamba sinistra indietro, ginocchio destro piegato, inspiro, allungo la gola sulle braccia, espiro, mani a terra, inspiro, piede destro, all'indietro, espiro, cane a testa in giù, inspiro sulla gamba sinistra, espiro, piede sinistro tra le mani, inspiro, piede destro, espiro, suoto bene l'aldomeno, un bel dico all'interno ed inspirando di nuovo su, mento al petto, spalle in giù verso il basso, inspiro, recupero il mento parallelo, espiro, mani davanti al petto, inspiro, sul ginocchio destro, espiro, gamba destra indietro, ginocchio sinistro piegato, inspiro, allungo la gola sulle braccia, espiro, mani a terra, inspiro, piede sinistro dietro, espiro, cane a testa in giù, inspirando sulla gamba destra e questa volta espirando, piede destro verso sinistra, appoggio il piede, incrocio bene le gambe, inspiro, inspiro, ginocchio a terra, espiro, coda in avanti, mento al petto, inspiro, sollevo le ginocchia, espiro, gamba destra su, inspiro, espiro, piede destro tra le mani, inspiro, piede sinistro, espiro, mi fermo, provo ad allungare le gambe, inspiro, srotolo la colonna e su, e il mento al petto, suoto bene l'addome, inspiro, recupero il mento parallelo, espiro, mani davanti al petto, inspiro, su il ginocchio sinistro, inspiro, espiro all'indietro, inspiro, allungo la gola sulle braccia, espiro, scendo, inspiro, piede destro, espiro, cane a testa in giù, inspiro sulla gamba sinistra, espirando, gamba sinistra verso destra, appunto il piede, espiro, espiro, ginocchia a terra, inspiro, coda lì su, allungo la gola, espiro, mi chiudo, inspiro, sollevo le ginocchia, espiro, gamba sinistra su, inspiro, espiro, piede tra le mani, inspiro, piede sinistro, espiro, espirando, provo ad allungare le gambe, a scendere con il petto verso i piedi, ed inspirando, snotro la colonna e vengo su, mento attaccato al petto, spalle in giù, inspiro, recupero il mento parallelo, espiro, mani davanti al petto, inspiro, su il ginocchio destro, espiro, all'indietro, inspiro, allungo, sulle braccia, allungo la gola, espiro, mani a terra, inspiro, piede destro, espiro, cane a testa in giù, inspiro, sulla gamba destra, espiro, gamba destra verso sinistra, appunto il piede, inspiro, ginocchia a terra, espiro, coda in avanti, mento al petto, inspiro, apro, respiro, espiro, chiudo, inspiro, sollevo le ginocchia, espiro, gamba destra, su, inspirando questa volta senza fretta, gamba destra di nuovo verso sinistra, punto il piede a terra, apro il petto, bacino verso il cielo, allungo il braccio, respiro, cerco di prendere consapevolezza della postura, apro e chiudo la mano destra, ruoto il polso, rilasso la nuca, bene, le gambe piegate, bacino, fianchi in linea, che punta verso il cielo, respiro, inspiro, allungo il braccio destro in avanti, espiro, ritorno con la mano destra a terra e su, la gamba destra, inspiro, piede destro tra le mani, espiro, inspiro, srotolo, espiro, mento al petto, spalle in giù, inspiro, recupero il mento, espiro, mani davanti al petto, inspiro sul ginocchio sinistro, espiro all'indietro, inspiro, allungo la gola sulle braccia, espiro, mani a terra, inspiro, piede destro, espiro, cane a testa in giù, inspiro sulla gamba sinistra, espiro, gamba sinistra verso destra, punto il piede, inspiro, ginocchio a terra, espiro, coda in avanti, mento al petto, inspiro, apro, espiro, chiudo, inspiro, inspiro sulle ginocchia, espiro sulla gamba sinistra, espiro di nuovo la gamba sinistra verso destra, ruoto i piedi, ginocchia e caviglie in linea, bacino verso l'alto e su, prendo coscienza della postura, mi raccomando non scarico solo sulla spalla destra, ho l'appoggio sui piedi, respiro, mi raccomando del torace, dell'addome, i fianchi sono in linea, il bacino va verso l'alto, inspirando con lo sguardo, seguo la mano sinistra che si allunga in avanti, espirando, mano sinistra a terra, ritorno al centro e su, la gamba sinistra, inspiro, piede sinistro, espiro, piede destro, inspiro, srotolo, mento al petto, spalle giù, inspiro, recupero il mento, espiro, mani davanti al petto, inspiro sul ginocchio destro, espiro, espiro all'indietro, inspiro, allungo, espiro, scendo, inspiro, piede sinistro all'indietro, espiro, cane a testa in giù, inspiro sulla gamba destra, espiro, gamba destra verso sinistra, sinistra, inspiro, ginocchia a terra, espiro, coda in avanti, mento al petto, inspiro, coda su, allungo la gola, espiro, inspiro sulle ginocchia, espiro, gamba destra su, inspiro, gamba destra verso sinistra, ruoto, inspiro, inspiro, allungo il braccio, seguo con la mano, con gli occhi la mano, espiro, ritorno sulla gamba, inspiro, piede destro, espiro, piede sinistro, inspirando srotolo, subito il mento al petto, spalle giù, inspiro, recupero, mento parallelo, espiro, mani davanti al petto, inspiro, sul ginocchio sinistro, espiro, indietro, inspiro, allungo, espiro, scendo, inspiro, piede destro, espiro, cane a testa in giù, inspiro, inspiro, sulla gamba sinistra, espiro, gamba sinistra verso destra, inspiro, ginocchia a terra, espiro, coda in avanti, mento al petto, inspiro, apro, espiro, chiudo, inspirando, sollevo le ginocchia, espiro, sulla gamba sinistra, espiro, gamba sinistra verso destra, ruoto, apro, inspiro, allungo il braccio, guardo la mano, espiro, ritorno sulla gamba, inspiro, piede, espiro, piede destro, inspiro, srotolo, mento al petto, spalle giù, espiro, inspiro, recupero il mento, espiro, mani davanti al petto nel segno della preghiera, inspiro, inspiro, ora su, allungo le braccia, allungo la gola, espiro, piego le ginocchia, scendo, addome attaccato alle cosce, fronte alle ginocchia, incrocio le braccia, dietro le cosce, respiro, attivo bene la spinta sotto i piedi e lentamente schiacci i piedi, scendo bene con i glutei verso il basso e guardo avanti, bene parli delle mani l'uno verso l'altro, respiro, guardo le mani, inspirando, spingo sotto i piedi e vado bene nella sedia, allungo la gola, allungo le braccia, espiro, allungo le gambe, giù le braccia, mento al petto, inspiro, recupero il mento, espiro, mani davanti al petto, di nuovo questa postura, inspiro, allungo la gola sulle braccia, espirando, scendo, piegando le ginocchia, incrocio le braccia sotto le cosce, fronte alle ginocchia, inspiro, guardo avanti, scendo, espiro, inspiro, spingo sotto i piedi, allungo su bene, vado nella sedia, espiro, allungo le gambe, mento al petto e giù le braccia, inspiro, recupero il mento parallelo, parallelo, espiro, mani davanti al petto, di nuovo questa postura, inspiro, allungo la gola sulle braccia, espiro, piegando le ginocchia, scendo, incrocio le braccia sotto le cosce, fronte alle ginocchia, inspiro, guardo in avanti, scendo ancora un po' di più, espiro, inspirando, spingo sotto i piedi, vado bene nella sedia, espiro, allungo le gambe, giù le braccia e mento al petto, inspiro, recupero il mento, espiro, mani davanti al petto, inspiro sul ginocchio destro, espiro all'indietro, inspiro, allungo, espiro, scendo, inspiro, piede sinistro dietro, espiro, cane a testa in giù, inspiro sulla gamba destra, espiro, gamba destra verso sinistra, inspiro, ginocchia a terra, espiro, coda in avanti, mento al petto, inspiro, apro, espiro, chiudo, inspiro, sollevo le ginocchia, espiro, sulla gamba, inspiro, piede destro tra le mani, espiro, attaccate bene il mento al petto, inspiro, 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 recupero il mento, espiro, mani davanti al petto, inspiro sul ginocchio sinistro, espiro, scendo, inspiro, allungo la gola, espiro, giù, inspiro, piede destro, espiro, cane a testa in giù, inspiro, sulla gamba sinistra, espiro, gamba sinistra verso destra, inspiro, ginocchia a terra, espiro, coda in avanti, mento al petto, inspiro, apro, espiro, chiudo, inspiro, allungo, espiro, su, subito il piede del sinistro sulle mani, inspiro, espiro, inspiro, mento attaccato al petto, espiro, spalle giù, inspiro, recupero il mento, espiro, mani davanti al petto, inspiro, inspiro, sul ginocchio destro, espiro, all'indietro, inspiro, su, espiro, chi, e, inspiro, sulla gamba destra, espiro, gamba destra verso sinistra, inspirando, bene ruoto i piedi su, inspiro, in avanti, espiro, torno, sulla gamba, inspiro, piede destro tra le mani, espiro, piede sinistro, inspiro, bene il mento attaccato al petto, espiro, inspiro, mento attaccato al petto, espiro, mani davanti al petto, inspiro, su, subito il ginocchio, espiro, scendo, inspiro, allungo, espiro, mani a terra, inspiro, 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 sulla gamba sinistra, espiro, in, e, inspiro, allungo, espiro, torno, sulla gamba, inspiro, piede sinistro, espiro, piede destro, inspiro, srotolo, espiro, inspiro, mento al petto, parallelo, espiro, mani al petto, in, allungo la gola, e, scendo, bene, piego le ginocchia, incrocio, inspirando, scendo, allungo le tracce davanti, espiro, inspiro, vado bene nella sedia, allungo le braccia, espiro, allungo e giù le braccia, inspirando sul ginocchio destro, e questa volta, con entrambi le mani, afferro il ginocchio destro, respiro, mi concentro bene su un punto a terra, senza fretta, ora, lentamente, provo con entrambe le mani, a prendere il polpaccio, ad allungare la gamba, respira, mantengo, rimaniamo con le mani al polpaccio, respiriamo, proviamo lentamente ad allungare le mani verso il piede, se riesco, afferro i laterali del piede, respiro, mantengo la postura, altrimenti sempre mani al polpaccio, inspiro, espiro, sgancio giù la gamba, giù le braccia, metto al petto, inspiro, recupero il mento parallelo, espiro, sul ginocchio sinistro, e con entrambe le mani, afferro il ginocchio, respiro, trovo bene la postura, guardo un punto fisso a terra, e piano piano allungo la gamba, e con le mani afferro il polpaccio, respiro, con le mani afferrando il polpaccio, faccio anche un po' di pressione, inspirando, allungo le spalle in avanti, e se riesco, afferro i laterali dei piedi, respiro, se no posso rimanere con le mani al polpaccio, allungo bene la gamba destra, inspiro, espiro giù la gamba, giù le braccia, il mento al petto, inspiro, recupero il mento parallelo, espiro, mani davanti al petto, inspiro sul ginocchio destro, espiro all'indietro, inspiro, allungo la gola, sulle braccia, espiro, scendo, inspiro indietro il piede sinistro, espiro, cane a testa in giù, spiro, inspiro sulla gamba destra, espiro, gamba destra verso sinistra, inspiro, ginocchia a terra, espiro, con le mani al mento al petto, inspiro, inspiro, acro, espiro, chiudo, inspirando su le ginocchia, espiro, gamba sinistra, testa su, inspiro, piede destro, espiro, piede sinistro, inspiro, espiro, inspiro, recupero il mento, espiro, mani davanti al petto, inspiro sul ginocchio sinistro, espiro, all'indietro, inspiro, allungo, espiro, scendo, inspiro, piede destro dietro, espiro, cane a testa in giù, inspiro sulla gamba sinistra, espiro, gamba sinistra verso destra, espiro, scendo, inspiro, apro, espiro, chiudo, inspiro su, espiro, gamba sinistra su, inspiro, piede sinistro tra le mani, espiro, piede destro, inspiro, e spiro, inspiro, recupero il mento, espiro, mani davanti al petto, inspiro, su il ginocchio destro, espiro, all'indietro, inspiro, allungo, espiro, scendo, inspiro, piede sinistro dietro, espiro, cane a testa in giù, inspiro, sulla gamba destra, espiro, inspiro, espiro, inspiro, allungo, bene, espiro, torno e su, inspiro, piede destro, espiro, piede sinistro, inspiro, srotolo, espiro, inspiro, inspiro, espiro, inspiro, sul ginocchio sinistro, espiro, all'indietro, inspiro, allungo, espiro, scendo, inspiro, piede destro, espiro, cane a testa in giù, inspiro, sulla gamba sinistra, espiro, inspiro, espiro, inspirando, allungo bene il braccio sinistro, guardo la mano, espiro, torno e su la gamba, inspiro, piede sinistro, espiro, piede destro, inspiro, srotolo, espiro, mento parallelo, espiro, mani davanti al petto, inspiro, allungo la gola, sulle braccia, espirando, piego le ginocchia, addome alle cosce in croce, fronte alle ginocchia, inspirando, guardo avanti, scendo, espiro, inspiro, spingo sotto i piedi, vado nella sedia, espiro, allungo, e giù le braccia, inspiro, sul ginocchio destro, afferro con entrambe le mani, espiro, allungo la gamba, al polpaccio, inspiro, provo ad afferrare i laterali, espiro, inspiro, espiro, sgancio, inspiro sul ginocchio, afferro, espiro, allungo, mani al polpaccio, spiro, inspiro, e spiro, e spiro, e, sgancio giù le braccia, inspirando, ginocchio destro, su, e, mano sinistra, ginocchio, destro, ed, inspirando, su il braccio destro, rotazione del petto, verso destra, e guardo dietro, rispiro, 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 chi se la sente, può afferrare le dita del piede destro, ed allungare la gamba, rispiro, posso, posso anche rimanere col ginocchio piegato, la mano laterale al ginocchio, inspiro, espiro, sgancio, e torno al centro, giù le braccia, rispiro, inspiro, sul ginocchio sinistro, mano destra, all'esterno del ginocchio sinistro, espiro, inspiro, sul braccio sinistro, rotazione, espiro, posso rimanere qui, se me la sento, allungo la gamba, e afferro, rispiro, guardo dietro, rispiro, espiro, sgancio, torno al centro, inspiro, mani davanti al petto, mi fermo qui, chiudo gli occhi, la giù è sul palato, proviamo ora ad allargare le gambe, palloni all'interno, punte di piedi all'esterno, non esagero con l'apertura, però i piedi sono più larghi, dei fianchi, inizio a spingere bene la coda in avanti, ispirando, sollevo le braccia, ispirando, rotazione delle spalle, vado a finire con i pollici, ai laterali della lombare, cerco anche di fare pressione con le dita, allora, se fate attenzione, all'inizio della lombare, lateralmente, potrete sentire l'ossicina, quindi cercate di spingere bene la coda in avanti, il petto alto, i gomiti l'uno verso l'altro, iniziamo ad aprire il petto, ricordate abbiamo fatto la postura tutto il tempo, vento, verso il petto, però il petto, in realtà in questo momento, vuole andare a osservare il cielo, quindi mi inclino all'indietro, mi raccomando, mani che con i pollici schiacciano bene la lombare, le mani spingono in avanti il bacino, nel frattempo apro bene il petto, tengo il mento attaccato al petto, respiro, provo a piegare leggermente le ginocchia, inizio a piegare leggermente le ginocchia, arrivo al massimo punto di discesa, e poi allungo la gora, respiro, devo arrivare al punto in cui il corpo vibra, non devo sentire pressione sulla lombare, perché vuol dire che c'è qualcosa che non va, quindi al massimo allungo le gambe, torno indietro, quando sono in postura, cerco di mantenerla, per tornare indietro basta allungare le gambe, provo a respirare, ispirando allungo le gambe, torno naturalmente su al centro, coda bene in avanti, riposizionatela perché sicuramente sarò andata all'indietro, ed ispirando sollevo le braccia su verso l'alto, mantengo le gambe come sono, ispirando piego le ginocchia e scendo, tengo i piedi per radicati, scendo il massimo nella mia discesa, e poi porto le mani davanti al petto, condo gli occhi, mantengo la postura, cerco di rilassare l'allombare, ciò su cui abbiamo lavorato prima, posizione, è una controposizione, in cui allungo ciò che ho contratto, respiro, lascio fare al respiro, quindi ispiro ed espiro, lentamente lì, siedo e allungo le gambe, bene, incrociamo, andiamo a portarci a terra, portiamo le mani sulle ginocchia, lasciamo andare i glutei e le anche, con gli occhi chiusi, devo visualizzare la colonna, che deve apparire naturalmente dritta, senza troppo sforzo, mi osservo in postura, il respiro deve apparire libero, non ci deve essere particolare fastidio, nel respirare in maniera naturale, lentamente porto la mano sinistra davanti, alla spalla sinistra, il gobito sinistro vicino al fianco, apro bene le dita delle mani, e piano piano avvicino, pollice e indice, le altre dita cerco di tenerle dritte, e ben unite tra di loro, inspirando ruoto il palmo della mano destra verso il cielo, appoggio il torso della mano destra sul ginocchio destro, inspiro, espiro, inspirando porto il dorso della mano destra davanti alla spalla destra, ispirando, apro bene il palmo della mano sinistra, e unisco indice e pollice della mano destra, inspiro, cambio, espiro, inspiro ed espiro è tutto un movimento, inspiro, espiro, inspiro, e espiro, ricordate di unire bene le dita, inspiro, espiro, inspiro, espiro, in, e, inspiro, e, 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 inspiro, e, mi fermo, mano destra appoggiata sul ginocchio destro, mano sinistra davanti alla spalla sinistra. Visualizzo bene la postura, mudra, respiro ed inspirando rilasso l'unità delle mani e porto le mani davanti al petto nel segno della preghiera. Espiro, namaste. Grazie. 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 Sarà normale un po' sentire la lombare, però piano piano si scioglie, quindi non vi preoccupate. Proprio lavoro intenso, ma l'abbiamo scaldata bene prima. Su sente, su sente. Si sente. Bene, Bimba, allora ci vediamo domani alle sette e mezza. Yeah. Ciao, bimbe. Ciao. Ciao, ciao. Ciao, ciao, maestro.